Non riesco a capire cosa l'ha fatto esplodere. Non l'ha voluto abbandonare. L'unica cosa che non avevo pensato era che Fujikyo era umana. Mi amava e ciò mi dava sicurezza. Ma non avevo capito che oltre me amava anche l'umanità, al punto di sacrificarsi per essa. Lottai per lei. Lottai come non avevo mai lottato in vita mia. Cercai disperatamente di salvarla. Cercai di infonderle la vita. Pregai il cielo di riuscire. Tentai di entrare nel suo corpo per alitarle dentro il soffio vitale. E per un momento pensai di aver vinto. Invece è morta. Io che non posso morire. Ho perduto l'unica ragione di vita. E così è finita. Speriamo. Amore mio, io ti amo ancora. Fammi venire con te. Altrimenti sarò condannato per tutta l'eternità a vagabondare nel ricordo. Amore mio, io ti amo ancora.